Olio di semi Topazio presenta Beli a scala alla maniera di Mary Poppins E Topazio leggero e leggerissimo Perciò leggero e in aria me ne do Buona Ma cosa c'è stamattina? Ma vi sembra il modo di muoversi quello? Peter? Peter, vieni qui Sta' attento Chi guarda in terra e cammina Fa più o meno così Orrendo Chi se ne va a naso all'aria però Spesso finisce così Capito Carlotta? Chi in fretta va Chi pigro sta Chi far le uova sfiorà E poi c'è quello indeciso che fa Due cartelle sorreggero in mano Se ti guardi allo specchio Tu ci vedrai perciò Un pinguino Oppure un orsetto Io credo che meglio da oggi sarà Un poco di danza in farà Che i tu guardi all'aria Questa è un po' di te Si guardi all'aria Questa è un po' di te La questione è un po' di te Bambini, a tavola A tavola Pardon Topazio Topazio leggerissimo, super meraviglioso Di sebi olio purissimo, sta in gusto delizioso Non impregna il ciclo che è sempre più gustoso Topazio leggerissimo, super meraviglioso Olio di semi Topazio